Saluti agli appassionati dell'azzurro. Ritorniamo sul nostro canale, immersi nel profondo e pulsante blu del Napoli. Prima di immergerci nelle ultime novità, voglio ringraziare tutti voi per il vostro incredibile supporto. Siamo qui per offrirvi gli aggiornamenti più interessanti e approfonditi sul nostro amato club. Ma prima, non dimenticate di lasciare un like e iscrivervi per rimanere sempre aggiornati su tutto. Oggi parliamo di un nome che sta facendo il giro nei corridoi del calcio italiano, Andrea Colpani, giocatore del Monza. Durante una recente presentazione del torneo Amici dei Bambini a Milano, Colpani ha parlato della situazione del Monza e degli occhi attenti dei grandi club, tra cui il nostro amato Napoli. Il giocatore ha sottolineato l'importanza di mantenere l'equilibrio dopo la sconfitta contro l'Empoli e la successiva vittoria contro il Sassuolo. Tuttavia, l'obiettivo principale per Colpani è la sopravvivenza nella competizione. Ha dichiarato che, nonostante l'interesse dei giganti come Inter, Milan, Juventus e Napoli, la sua mente è concentrata sul contribuire al Monza. Sto pensando di lavorare a Monza. Quindi qualunque cosa accada, sarà. È bello essere paragonati a queste squadre. Ma bisogna anche essere bravi a tenere i piedi per terra e a non emozionarsi troppo, ha detto. Il talentuoso centrocampista ora apre la possibilità di un inserimento nel nostro Napoli. Cari tifosi, vogliamo conoscere la vostra opinione su questa possibile aggiunta alla nostra rosa. Colpani potrebbe essere una risorsa preziosa per il Napoli? Lasciate i vostri commenti qui sotto e non dimenticate di sostenere il canale mettendo mi piace e condividendo con tutta la famiglia napoletana. Aspettiamo di sapere cosa ne pensate di questo argomento. Forza Napoli sempre!